Ringraziamo il Signore Gesù Cristo per questo grande privilegio che Egli ci ha dato ancora questo pomeriggio, che possiamo essere radunati attorno al suo tavolo per poter cibare del nutrimento che Lui ci ha preparato in questo tempo della fine. Innanzitutto voglio ringraziare il Pastore per questa occasione che Egli ci ha dato affinché il nostro ospite, Pastore Sam Adair, ci può parlare un po' di quello che il Signore ha messo nel suo cuore. Mi dispiace perché in realtà dovremmo essere insieme questa mattina per avere fellowship insieme. Ma qual è il problema? Il problema è che il nostro fratello Cornelio sta celebrando 40 anni di anniversario di matrimonio e poi ha dato l'invito particolare alla chiesa nostra, e siccome ha prenotato per un numero limitato, ho detto al pastore: a me mi dispiace che facciamo un fellowship insieme, poi noi soli andiamo a mangiare e voi non andate. Per me è un dolore. Se c'è la possibilità che noi andiamo tutti insieme lì a mangiare, mi farebbe piacere. Il desiderio c'è, ma la capacità non c'è. Ma siamo capiti. Ho detto: se facciamo la mattina con i nostri, poi il pomeriggio saremo anche con voi. È per questo motivo che non abbiamo potuto fare questa riunione insieme la mattina. Io credo che voi mi capirete benissimo. Quindi questa sera, senza perdere tempo, volevo chiamare il pastore. Viene dal Congo Democratico, è un pastore a Lubumbashi. Io non l'ho mai conosciuto, ma ha saputo di me mediante delle conoscenze che anch'io non riesco a capire. Poi mi ha chiamato e vuole venire qui a vedermi. Ho detto: va bene, sono disposto che noi ci incontriamo. Evidentemente è venuto in Belgio da Pastore Peniel e ci ha raggiunto qui. Quindi questa sera tocca a lui di portarci la parola. Eravamo molto nutriti stamattina con delle parole veramente profonde e ci ha portato l'impatto della rivelazione. Poiché molti camminano col Signore ma non sanno chi Egli è. E l'adorazione di oggi è basata sulla rivelazione. Possiamo camminare insieme, adorare insieme, ma finché noi non abbiamo la rivelazione, la nostra adorazione non vale niente. Deve essere come quelli che seguono Gesù, poiché Lui moltiplica il pane e mangiano, fa dei miracoli, lo vedono, ma quando li fece: voi che dite che io sono, non riescono a dire chi è Gesù, poiché non hanno la rivelazione. Ma la rivelazione è Dio che lo dà. Se vuole darti la rivelazione della sua persona, tu l'avrai. Ma se siamo disposti, il Signore ci parlerà ancora stasera. Che Dio vi benedica tutto. Pastore, posso chiamarlo? Ok. Pasteur, je crois que c'est le moment que vous puissiez monter sur le pupitre. Je vais quand même chercher d'interpréter en français. Quindi io cercherò di interpretarlo in francese e in italiano, poiché lui parla in francese. Amen. Amen. Tocchiamo la classe. Dio benissimo. Amen. Ti benissimo. Amen. Mi do il micro. Perché lui è uno che si muove mentre predica, quindi lo dobbiamo proprio dare il microfono. Que le Seigneur vous bénisse richement. Che il Signore vi benedica riccamente. Amen. Nous disons que le Seigneur vous bénisse richement. Noi diciamo che il Signore vi benedica riccamente. Amen. Ok. Merci. Nous disons grandement merci à notre Seigneur Diciamo
Grazie al Signore grandemente pour l'opportunité qu'il a fait afin que nous puissions nous rencontrer per ici. l'opportunità che Lui ha fatto affinché possiamo radunarci qui, Parce que en réalité, nous avons été ensemble avant la fondation du monde. poiché in realtà eravamo tutti insieme prima della fondazione del mondo. Mais Dieu a permis à ce qu'on se voie encore dans la chair. Dio ha permesso che possiamo incontrarci nella carne anche. Parce qu'il y aura encore un moment où nous allons nous retrouver tel que nous étions au Ci commencement. sarà un momento che noi ci ritroveremo come eravamo prima dall'inizio. Voilà pourquoi j'ai béni Dieu pour ce moment ici béni. Ecco perché io ho benedetto Dio per questo momento benedetto. Que Dieu bénisse notre pasteur. Che Dio benedici il nostro pastore, Son nom c'est comment encore? Re. Ré, pasteur Ré. Che Dio Dieu le benedica il bénisse pastore, richement. lo benedica riccamente. Qu'il bénisse également les administrateurs et les huissiers. Che benedica riccamente gli amministratori e uscieri. Qu'il bénisse les chantres. Che benedica anche il Qu'il vous conducente bénisse dei aussi d'être cantici venus. e anche voi che siete venuti. Parce que si vous n'étiez pas venus, Poiché se non siete venuti, on ne pouvait pas prêcher les bancs. noi non possiamo predicare alle sedie. Voilà pourquoi j'ai dit que le Seigneur vous bénisse. Ecco richement. perché vi dico che Dio vi benedica riccamente. Alors, tel qu'on vous l'a annoncé, Come vi l'hanno già annunciato, moi je suis le pasteur Samader Kabongo io sono pastore de la Samader République Kabongo démocratique du Congo. del Congo Democratico. Je suis dans la province de Lubumbashi, Io sono nella provincia Katanga. di Lubumbashi, Katanga. Nous sommes juste à la frontière entre la Zambie et la République démocratique Siamo du al Congo. confine di Zambia e Repubblica Democratico del Congo. Et ma petite église c'est Colombe Tabernacle Et à la- Kasumbalesa. La mia piccola chiesa si chiama Colomba Tabernacolo a Kaspareka. Voilà. Et avant de commencer, je voulais vous donner les salutations de la part de mon église Prima di et toutes iniziare les vi églises voglio de portare Kasumbalesa. le salute della nostra chiesa che sono lì, in Congo. Est-ce que vous acceptez les salutations? Voi accettate le nostre salutazioni? Vous acceptez aussi que je puisse amener là-bas chez nous vos Siete salutations? d'accordo che posso portare anche le vostre salute a loro? Ok, que le Seigneur vous Che bénisse. Dio vi benedica. Alors nous allons nous tenir debout. Quindi mettiamoci in piedi. Je voudrais que chacun de nous puisse parler au Seigneur Voglio che ciascuno di noi possa parlare al Signore juste quelques minutes avant l'écoute de la parole. soltanto qualche minuto prima di ascoltare la parola. Prions le Seigneur. Preghiamo il Signore, che ciascuno di noi prega. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Father God, speak over us. Your word. Seigneur Jésus-Christ est notre Dieu. Signore Gesù Cristo nostro Dio, Tu es un Dieu illimité en puissance. sei un Dio illimitato quanto la potenza. Lorsque toi tu parles, personne d'autre ne peut parler. Mentre tu parli, nessun altro non può parlare. Quand tu fermes, personne ne peut ouvrir. Quando tu chiudi, nessuno può aprire. Et quand tu ouvres, personne E ne quando peut tu fermer. apri, nessuno può fermare. En Chiudere. toi, le mot hasard n'existe pas. In te non c'è hazardo, Parce que tu as tout prévu. poiché tu hai previsto Tu connaissais que nous serons ici. e tu conosci, sapevi che Et saremo nous qui allons parler de ta part. e noi parleremo da parte tua. Voilà pourquoi nous t'invitons, Seigneur. Ecco perché ti invitiamo. Entre, Père éternel, tout-puissant en action. Possa tu entrare in azione, Bénis cette église éternelle. benedici Dieu. questa chiesa nel tuo Bénis nome, également son pasteur. benedici il suo pastore, Donne-moi la capacité dammi la de capacità parler ce qui vient de di toi. parlare da ciò che Que le viene da te, Saint-Esprit che lo puisse bénir Spirito Santo l'église. possa benedire la chiesa. Nous chassons dehors tout esprit qui ne Cacciamo via confesse pas le nom ogni de spirito che non Jésus-Christ. confessa il nome di Gesù Cristo. Nous le boutons dehors au nom de Diciamo Jésus-Christ. sia nel nome del Signore Gesù Cristo. Commence avec nous et termine avec nous. Inizia con noi e finisce con noi. Au nom du Seigneur Nel nome del Jésus-Christ. Signore Gesù Cristo. Nous t'avons ainsi pris avec foi. Abbiamo così pregato con Et pour fede. ta gloire, nous E per la disons tua gloria diciamo Amen. Amen. Pendant que nous sommes debout, Mentre siamo ancora in piedi, nous allons lire dans Apocalypse, leggeremo nell'Apocalisse, le chapitre 7. capitolo 7, C'est l'écriture habituelle souvent. nella scrittura abituale, Quand nous prenons le chapitre 10, capitolo 10, nous lisons juste le verset 7. leggeremo soltanto il versetto 7. Nous lisons dans le nom du Seigneur Leggiamo Jésus-Christ. nel nome del Signore Gesù Cristo. Mais qu'au jour de la voix du septième ange, quand il sonnerait de la trompette, les mystères de Dieu s'accompliraient
comme il a annoncé à ses serviteurs, les prophètes. Ma nei giorni della voce del settimo angelo, quando egli suonerà la tromba, tutto questo ti adempie come egli l'ha annunciato ai suoi servi, i profeti. Que Dieu bénisse la lecture de Che sa Dio parole, que benedica la nous allons lettura nous della sua asseoir. parola. Possiamo accomodarsi. La manière dont vous présentez l'impression, Il modo in cui voi presentate l'impressione, l'intenzione, je me pose des questions si vous allez me comprendre ou pas. e io mi porre la domanda se voi mi capirete o no. Mais la seule chose que je sais, Ma l'unica cosa che io so, au-dedans de vous, il y a quelque chose all'interno di voi c'è qualcosa qui fera que vous le vouliez ou pas, la chose là va faire que vous puissiez comprendre che la farà parole. sì de Dieu. che se lo volete o no, ma la cosa farà che voi capirete la cosa, la parola di Dio. Parce que cette chose-là, Dieu vous l'a donnée avant même que vous veniez sur la Poiché terre. quella cosa Dio l'ha messo in voi prima che voi venite qui sulla terra. Non seulement il a placé en vous, Non soltanto l'ha messo in voi, mais il a placé aussi en moi cette chose-là. e l'ha messo anche a me quella cosa. Et c'est la chose qui me pousse aussi de prêcher. E quella cosa che mi spinge a predicare. Amen. Amen. Donc la même chose qui me pousse moi de vous prêcher, La stessa cosa che mi spinge a predicare. c'est la même chose aussi qui vous pousse à recevoir la È la chose. stessa cosa che vi spinge a ricevere la cosa. Est-ce que quelqu'un peut dire Amen à la parole de Dici Dieu? amen alla parola. Je vais vous parler ce soir Vi voglio parlare stasera d'une prédication intitulée di una predica intitolata Dieu Dio aux possibilités ha la possibilità illimitées. illimitata. C'est ce que je vais parler ce È soir. su quello che voglio parlare Je stasera. répète, Dieu Dio aux possibilités ha la possibilità illimitées. illimitata. Hallelujah. Amen. Mais pourquoi je parle sur Dieu aux possibilités illimitées? Perché io parlo da un Dio che ha una possibilità illimitata? Parce que en réalité, notre Dieu est immense. Perché in realtà il nostro Dio è immenso. Notre Dieu n'a pas de Il limite. nostro Dio non ha limite. Notre Dieu, on ne peut pas le Il limiter. nostro Dio non si può limitarlo. Mais nous le croyons. Ma noi credenti Parfois, nous le limitons. certe volte lo limitiamo. Nous disons que Dieu peut faire ça, Diciamo Dio può fare questo, mais il ne peut pas faire ma cela. non può fare l'altro. Dieu peut agir ici, Dio può agire il qui, ne peut pas agir ma là-bas. non può agire qui. Voilà pourquoi moi je viens ce Ecco soir perché io vengo stasera pour vous rassurer per assicurarvi que le Dieu dont je vais vous parler ce il soir, Dio in cui voglio parlare ce n'est pas stasera un Dieu qui a des limites non quelque è part. un Dio che ha un limite qualche Ce parte. n'est pas un Dieu qui a des bornes placées. Non è un Dio che ha delle limiti, Lui, il est illimité. ma egli è illimitato. Le même Dieu qui guérit, Lo stesso Dio che guarisce c'est le même Dieu qui peut ressusciter. è lo stesso Dio che può risuscitare. Le même Dieu qui ressuscite, Lo stesso Dio che c'est le risuscita même Dieu qui donne è l'argent. lo stesso che può Le dare même soldi. Dieu qui donne l'argent, Lo stesso Dio che dà c'est le soldi même Dieu qui donne le è travail. lo stesso Dio che Le dà il même lavoro. Dieu qui donne le travail, c'est le même Dieu qui peut même guérir les chiens. È lo stesso Dio che può guarire anche Le il cane. même Dieu qui guérit les chiens, Lo stesso Dio che il guarisce peut il faire cane. assez que mon champ puisse donner E può des fare arbres in qui modo donnent che des fruits, il qui mio donnent des campo semences. può produrre delle alberi che producono dei frutti. Donc je ne le limite pas. Quindi io non lo limito. Mais la seule chose L'unica cosa qui peut faire assez que ce Dieu ici ne puisse pas avoir de che può limites, fare che questo Dio non può avere dei limiti c'est la foi. è la fede. Quand on n'a pas de foi, Finché noi non abbiamo la fede, on limite Dieu. limitiamo Dio. Mais quand on a la véritable foi, Quando abbiamo la vera fede, on ne peut pas le limiter. non si può limitarlo. Parce que ce Dieu ici, Perché questo Dio qui, même ce soir, anche questa sera, je dois vous dire que si quelqu'un a la devo foi, dire che quando uno ha la fede, la foi ne va pas limiter Dieu. la fede non limita Dio, Mais la foi ma la fede croit que tout est possible, crede che même tutto maintenant. è possibile anche adesso. La foi n'a pas de plan B. La fede non è un piano Pour B. dire que si Dieu échouait ici, Per il dire se Dio fera ha là-bas. fallito qui, può fare qui. Non. No. Quand on s'engage déjà avec deux options, Quando noi iniziamo con due opinioni, ce n'est pas la véritable foi. allora non c'è la verità. Il la vera s'agit fede. seulement d'une foi mentale Si tratta di una et fede qui ne va mentale, pas donner des impacts. ma non darà un impatto.
Est-ce que quelqu'un dit Amen? Qualcuno può dire amen? J'aimerais vous amener quelquefois dans une profondeur. Voglio portarvi qualche volta in una profondità. Quand Dieu nous a créés, Quando Dio ci ha creato, il a créé au-dedans de nous ha creato all'interno di noi une capacité una capacità que nous ne savons pas comment le faire travailler. e che noi non sappiamo come farlo lavorare. Amen. Et cette capacité-là, E questa capacità in noi, si c'est connecté à la parole de se Dieu, è connesso alla parola di Dio, ça guérit les malades. guarisce gli ammalati. Si c'est connecté à la parole de Se Dieu, è connesso alla parola di Dio, ça purifie les lèpres. purifica i leprosi. Si c'est connecté à la parole de Se è Dieu, connesso alla parola di Dio, ça ressuscite les morts. risuscita i morti. Si c'est connecté à la parole de Connesso Dieu, alla parola di Dio, ça produit des miracles. produce dei miracoli. Est-ce que quelqu'un dit Amen? Qualcuno può dire amen? Amen. Vous aimez le prophète William Branham? Voi amate il profeta William Branham? Yeah. Écoutez ce qu'il nous dit ici. Ascoltate ciò che lui ci dice qui. Et ça peut nous donner maintenant quelque chose Questo può darci qualcosa de monter avec vous che possiamo salire à con un voi certain niveau où chacun de vous a va un maintenant livello commencer à dove conspirer. qualcuno può iniziare a Qu'il n'est pas cospirare. n'importe qui. E questo non è dato a Et quand tu chiunque. marches sur la rue, E quando tu cammini la tu strada, te dis que je suis le maître des circonstances. tu dirai che io sono il maestro delle circostanze. Est-ce que quelqu'un dit Amen? Qualcuno dice amen. Amen. Je suis dans la prédication le Messie. Sono nella predica il Messia. C'est une prédication prêchée le 17 janvier 61. Predicato il 17 gennaio 61. Je vais lire le paragraphe 33. Paragrafo 33. Le prophète Branham dit Il ceci. profeta Branham dice, Écoutez-moi très bien. ascoltatemi bene, Religieusement, c'est que je vais lire parce que c'est très important. da quello che volevo leggere perché è molto importante. Il dit l'autre soir, L'altra sera ici j'ai vu au cours d'une mission ho visto in corso di una missione à la télévision alla televisione un homme qui avait une foi psychique, un uomo che soffre una sofferenza mentale. une foi mentale. Sofferenza mentale. Et il avait mis un verre d'eau. E ha messo un bicchiere d'acqua. Il s'était tenu en retrait E è andato indietro. et il ne cessait de se concentrer sur ce verre d'eau E lui ci concentra su questo jusqu'à bicchiere le d'acqua faire éclater. fino a farlo esplodere. Un verre d'eau ici, Un bicchiere d'acqua così, placé là-bas. messo lì. Un homme qui ne connaît pas Dieu, Un uomo che non conosce Dio, mais qui a seulement une foi psychique. ma è stato una Il un malato. retourne un peu. E è ritornato Il indietro, regarde les verres. ha guardato il bicchiere Il se concentre. e si è Et le concentrato verre s'éclate. e il vetro, il bicchiere si è esploso. L'autre dira que c'est le fétiche. E qualcuno dirà che è un mostro. Écoutez ce que le prophète dit. Ascoltate quello che dice il profeta. Le prophète Branham dit, Il profeta Branham dice, et ce verre éclate. e questo bicchiere si Et l'eau esplode se répandit. e l'acqua si è buttata fuori. Juste par une concentration mentale. Soltanto di una concentrazione mentale. Il pose la question pourquoi. E faccio la domanda, perché? Frère Branham répond. Branham Il risponde, dit c'est sa nature. e questa è la sua natura. C'est sa constitution. E questa è la sua S'il costituzione. peut faire cela, Se poteva fare questo, il a en lui une puissance c'era in lui una potenza qui, par la conception mentale, che parte dalla concezione peut mentale casser un verre d'eau. e attraverso la concezione mentale Bien può qu'il soit rompere un un bicchiere pécheur, d'acqua. Benché sia un peccatore, Cela montre qu'il y a quelque chose qui a été mis dans cet homme, questo dimostra che c'è qualcosa in questo uomo, tant bien même qu'il soit dans une condition déchue, anche se è una condizione caduta, une condition pervertie. una condizione perversa. Mais si cet homme Ma se quell'uomo peut seulement revenir à Dieu può ritornare a Dio et laisser Dieu entrer en e lui, lasciare Dio entrare in eh lui, bien la puissance du royaume de Dieu étant libérée, e la potenza del regno di Dio essendo liberata, il n'avait pas de conducteur. non c'era conduttore, Il était comme un fusil de chasse. è stato come una fucile Il di tirait caccia dans tous les sens, e sparava di ogni dans senso toutes les directions. e in ogni direzione. Mais cet esprit qui est dans l'homme Ma quello spirito in quell'uomo peut être converti può essere convertito et Christ être placé au-dedans. e Cristo in mezzo, De telle manière qu'il est un conducteur. in modo che egli era un Un conduttore, conducteur est un fil électrique. è un
conduttore di un filo qui elettrico conduit cela. che conduce questo. Frère Branham dit Amen. Fratello dice amen. Et si un homme, Se un uomo à la fois mental, ha una fede mentale, à la fois dans le conducteur ha una fede nella de conduttore, la parole de Dieu, nella parola di Dio, écoutez maintenant, ascoltate bene, il peut ressusciter le mort. può risuscitare un morto, Il peut purifier les lépreux. può purificare i leprosi, Il peut chasser les può démons. cacciare i demoni. Écoutez, Ascolta, il est façonné comme un Dieu. è fatto d'un modo come Dio Il ressemble à Dieu. e assomiglia a Dio. Assurément. Certamente C'est pour ça è per quello que Dieu était devenu homme che Dio è diventato uomo et l'homme était devenu e Dieu. l'uomo è diventato Dio. Et ça, c'est son rejeton. E questo è il suo... L'homme, Sa maniera. il essaye seulement de s'emparer de l'homme. E lui cerca soltanto di Dieu essaye prendere seulement l'uomo. d'avoir l'homme dans sa main. Dio vuole solamente avere l'uomo nelle sue mani. Quelqu'un a compris quelque chose? Qualcuno ha capito qualcosa? Quelqu'un a compris quelque chose? Qualcuno di voi ha capito qualcosa? Écoutez la capacité que nous